Allora, dobbiamo star qua una vita, sbrigati! Ma porca miseria, porca miseria, porca miseria! Qui la roccia è tutta franabile! Ehi, casomai sarà friabile, non franabile! Comunque frana, non è che fria! Ma poi devi venire giù per forza con l'infradito! Eh, dovevo fargli prendere un po' d'ore ai piedi! Allora! Ma porca miseria! Adesso non posso né scendere né salire! Né scendere né salire! Né scendere né salire! Rimango qua! Dai, metti il piede là, dove c'è quella sporgenza! Dove? Quella sporgenza lì, a forma di zoccolo di gnu! Non conosco lo gnu, devo conoscerlo, zoccolo di gnu! L'altro, mettilo là, nella rientranza, in basso! Quale rientranza? Qua la rientranza lì, a forma di vertebra di moffetta, dai! Avanti, dimmi come hai fatto una moffetta! Ho detto vertebra, è dentro, non si vede! Guarda, forse ho trovato un buco! Speriamo che non sia il culo della moffetta, guarda!